bello a tutti i giorni di canto sono tornato qui nel sesto episodio dell'ombra di mordor e sono qui per uccidere i comandanti e iniziamo fai urlare quest'urok e il suo padrone accorrerà quanto brutto questi uruk devono imparare a comandare è come se si spostasse sulle ali del vento uno di questi torpidi apparirà per magia e io sarò qui ad aspettarlo con la scia cos'è sta porto il temico porto tale porto tale corriamo lì dietro c'è qualcosa ecco il romingo riproviamo fai urlare quest'urok e il suo padrone accorrerà una volta il martello ha ucciso cento uruk perché marciavano troppo lentamente non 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 Sì. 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 Sei morto. Uno. Dai, dove cazzo è il tuo padrone? Ah. Eh. Perfetto. Come? C'è un'altra guardia del corpo, ma non gliel'avevo uccisa? Lugalug, l'amichevole. Ma per il tuo padre non mi servi più. Sì. Amico o un nemico? Caro mio! Lascialo stare! Piuttosto vieni a prendertela con me! Eh, ma io dico no! Nooo, scomodoba! Tu mi vedi tipo di nuovo? La fine, che te metziare. Ora tu guardati le spalle. Eh, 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 eh. Io ti darò la caccia come ombra. E tu sei mio! Perfetto. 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 No. Resta lì! La marea sta salendo, Ramingo! Perfetto. Arrivederci- oh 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 and Peppa! No! Non, non c'è un freddo! Cazzo Crepa Vieni un attimo Finirai ad arrostire su uno spiego Non suono con le nave Io gli strappo le putella La marea sta Cazzo nooo la prescrizione Madonna mia! Fagli la tua di testa, Dark! Oh, oh, oh! E' morto! Via! Oh, ragazzo, faccio qui, muoio! Porco di... Ciao! Ti faremo implorare pietà! Beh, mi dispiace se ti è andata così male! Baffanculo! Baffanculo! Porco demonio! Cosa sono queste torri argentate? Sono i fari che ci guidano nella terra dell'ombra quando ogni altra luce si spegne. Pallidi riflessi della luce dei due alberi e testimonianze di un regno perduto. Che ossa! Non c'è una battaglia che vogliono chivo e grog. Invece, ci becchiamo solo un sacco di urla l'alto del grog. Un'altra parte! Un'altra parte! Un'altra parte! Un'altra parte! Un'altra parte! Dimmi che è arrivato quello strong! Perfetto! E chi sono mo' quelli? Senti fiero Eccolo Ragazzo Combattere ancora? Allora L'ultima volta non mi sono spiegato No Io Lascialo me padrone Gli farò implorare pietà Oh che lo scuardo Oh Non mi Oh per i coglioni Come Oh l'ho fatto quel prezzo di triangolo Eh l'ho fatto stavolta Suka Chi è che rompe le palle Muori Crepa Basta Ma dov'è il tuo comandante? Lasciate da me Ma maestro eh È un vero masacro Ma la vede qua oh ecco che è chiesa questa volta su ca un'altra cosa la voce via la voce via la voce via la voce via ah la voce via la voce via la voce via il Cazzo ero Cazzo ero Cazzo ero Cazzo ero Cazzo ero Ragazzi io chiudo qua il video Non ce la faccio più Ciao Alla prossima